Il weekend inizia con l'anticiclone che porta più sole e più caldo in Italia. Vediamo allora nel dettaglio le previsioni per sabato 6 luglio. Al mattino tempo stabile e soleggiato, qualche acqua nube solo sulle Alpi, Appennini, Settentrionali e Liguria. Instabilità in aumento al pomeriggio con possibili acquazzoni e temporali, soprattutto sulle Alpi e sull'Appennino meridionale. Tempo asciutto sulle altre zone con ampi spazi di sereno specie sulle coste. Tempo instabile anche in serata e in nottata al nord Italia, con fenomeni in estensione a tutta la pianura padana. Precipitazioni in esaurimento altrove con cieli sereni o poco nuvolosi. Per quello che riguarda le temperature, sia le minime che le massime rimarranno stabili o tenderanno ad aumentare. Tutte le previsioni dettagliate per le vostre località le trovate come sempre sul nostro sito oppure sulla nostra App Meteo. Un saluto da parte del Centro Meteo Italiano. Un saluto da parte del Centro Meteo Italiano. Un saluto da parte del Centro Meteo Italiano.